Capitano, perché è giusto così, però un capitano Ma la pivetta Non gli affaio, non la pivetta Non gli affaio Non gli affaio Quindi Abbiamo pensato a cosa regalarti E era difficile E una di sei Siete fimpi Ma era un po' Era un po' Era un po' Fuori bagge Abbiamo messo una vacanza Lontano dalle Non si poteva perché non è serio E' un casino Spero tu apprezzerai questo nostro Sento L'abbiamo pensato a lei Lara? Mi ha detto un pensiero Lara Lara, com'è che fa? L'abbiamo pensato a lei Quando c'è l'immagine